Noi solo dovevamo fare questo Lo so che andavamo a bronzare prima Alla, lì c'è Bell'acqua E' giusto Antonio? Si Ah, apposta Mi si vede buono Tu puoi parlare sto un berro Perchè mi avevo fritto dell'acqua Certo Fatti fanno queste cose qui che non tirano la palla a pallare Se non si fanno Noi non mi sono Non si fanno scegliere la palla a ruso Quattro Mi si fanno scegliere l'acqua E' vero Noi non c'è Vi bello Vi bello